che oggi faccio io. Allora, il primo annuncio non ha la locandina, ma è un annuncio molto molto importante. Come sapete, qualche settimana fa il nostro pastore Dante ha subito un intervento molto molto delicato e purtroppo a distanza di settimane ancora non riesce a riprendersi totalmente. Veramente sta affrontando questa prova con una gran sofferenza. E noi come Chiesa vogliamo sostenerlo e vogliamo essergli vicino, perché comunque il pastore Dante è la nostra guida e noi vogliamo pregare per la sua guarigione totale. Proprio per questo motivo la Chiesa Fonte di Vita, quindi Livorno, Val di Nievole, ha organizzato un orologio di preghiera che durerà 24 ore. Partirà questa sera alle ore 21 e terminerà domani sera alle ore 21. E al termine di questo incontro troverete in libreria un foglio con tutte le fasce orarie già impostate e quindi potrete andare lì a scegliere la fascia in cui siete disponibili a pregare, ma la cosa importante è che tutte le 24 ore vengano coperte. Quindi io mi aspetto che come Chiesa pronta che siamo, al termine di questo incontro corriamo a segnarci nella nostra fascia oraria, perché veramente desideriamo vedere la vittoria su questa situazione e la guarigione totale del nostro pastore. Tra l'altro nella parola di Dio c'è scritto dell'importanza di sostenere le nostre autorità e quindi noi oltre come famiglia a desiderare di vedere il pastore Dante completamente ristabilito vogliamo anche essere obbedienti alla sua parola. Amen. Ora passiamo velocemente agli annunci di questa settimana. Ci incontriamo in chiesa per pregare lunedì, il mercoledì e il giovedì dalle 19 alle 20 e il martedì dalle 20 alle 21. Martedì 28 aprile alle ore 19 c'è l'8ª lezione di discepolato che, come sapete, è un corso che pone le basi per tutti coloro che stanno iniziando a conoscere Gesù, che stanno maturando il desiderio di battezzarsi, però essendo un corso aperto a tutti, anche le persone mature nella fede che vogliono magari rinfrescare la propria memoria e rivedere alcuni concetti basilari possono partecipare. L'importante è informare e iscriversi a Valentina. Quindi martedì doppio incontro, ore 19 discepolato, ore 20 preghiera. Venerdì 1 maggio non ci sarà la serata di studio perché è un giorno festivo e la chiesa sarà chiusa per dare l'opportunità alle famiglie di poter godere un buon tempo di qualità insieme. Poi, domenica 10 maggio, una vera e gran festa, ci saranno dei battesimi, una grande vittoria perché ci sono delle persone che quel giorno testimonieranno di aver scelto di seguire Gesù pubblicamente nella propria vita. Però se ci sono persone che magari stanno maturando questo desiderio, ma nutrono ancora dei dubbi o delle incertezze, sappiate che i pastori Mario e Giorgia sono disponibili per poter parlare con voi e per potervi togliere ogni dubbio. Ma la festa non finisce dopo i battesimi, continua perché la nostra Patricia in collaborazione con Angela stanno organizzando una pericena con i fiocchi, quindi io vi invito a non mancare perché dopo si continuerà a festeggiare mangiando. Anzi, colgo l'occasione se c'è qualcuno che vuole dare un aiuto in cucina, che sente di voler dare una mano, che può farlo presente alla nostra Patricia. Poi, come sapete, sono partite le iscrizioni per i nostri Summer Camp 2026, il tema è Grow, che vuol dire crescita. Per il turno dei 14 ai 17 anni il campeggio si terrà a Poggio Bertini dal 12 al 18 luglio, per la fascia d'età compresa da 18 ai 30 anni il Summer Camp si terrà a Poggio Bertini dal 9 al 15 agosto, invece il campo rivolto alle famiglie si terrà a Roccella Ionica dal 16 al 22 agosto. Per info e iscrizioni consultate il sito www.eventieli.it. Con questo ho concluso. Ora ci approcciamo al momento più bello, che è quella della parola di Dio. L'altra volta per incoraggiare il pastore che abbiamo fatto un rullo di tamburi. Ora decidete voi, rullo di tamburi, piedi per terra, applauso, ma vogliamo incoraggiare la nostra Patri con quella gioia che Dio ci ha dato.
che sappiamo che il suo cuore è unto e ci darà qualcosa da parte di Dio, vero? Amen. Vuoi pregare per me? Certo. Padre, nel nome di Gesù vogliamo dirti grazie. Grazie perché sappiamo che Patricia è quella donna che sa riconoscere la tua voce in mezzo a tante altre. E siamo certi che la parola che tu hai messo in lei è quello che lei ha ascoltato da te. Ma in questo momento noi ti preghiamo di mettere le tue parole sulle sue labbra, di donarle unzione, Signore, e laddove lei è debole, di renderla forte in te, Signore. Grazie, Signore, perché tu già l'hai equipaggiata e noi ti chiediamo di preparare i nostri cuori a ricevere ciò che hai preparato per noi. Te lo chiediamo nel tuo nome, Gesù. Amen. Grazie, Sima. Vero, salutiamo i bambini. Ciao bambini, il Signore vi benedica. Buonasera a tutti. State bene? Sì? Anch'io sto bene. Gloria a Dio e grazie per le intercessioni, che oggi non stavo tanto bene, ma Dio veramente già comincia il miracolo prima di uscire di casa, vero? E così arriviamo pronti, carichi nella sua casa. Allora, 2 settimane fa stavo parlando con una mia amica del Brasile e si parlava delle tempeste. Voi conoscete bene che cos'è una tempesta, vero? Ecco, le tempeste diciamo che ci fanno un po' di paura, no? Però ci sono anche quelle tempeste della vita, non sono solo le tempeste, il clima, no? Che cambia improvvisamente. Le tempeste della vita esistono e sono inevitabili, vero? Arrivano a tutti, ai grandi, ai piccoli, a uomini, a donne, a ricchi, poveri, bambini, ecco, a tutte le persone. Nessuno di noi è corazzato e è immune a questo, ecco. Ma oltre a essere inevitabili, sono anche imprevedibili, vero? A volte una bella giornata di sole, che sei lì, riceve una telefonata e che ti cambia la vita. Ecco, in quel momento. Ecco, sono anche imprevedibili. Un'altra cosa è che a volte le tempeste sono anche ingestibili, che noi non possiamo risolvere quella situazione avversa che ci è capitato improvvisamente. Ecco, e allora certe tempeste non obbediscono ai nostri comandi, è vero? Però c'è anche un'altra cosa, noi possiamo vedere anche su un altro punto di vista e pensare che le tempeste sono anche pedagogiche. E che cosa vuol dire pedagogiche? Che impariamo qualcosa da questo. Ecco, Dio trasforma sempre qualcosa che sembra non buono in qualcosa di buono. Amen? Ecco, allora, le tempeste possono coglierci di sorpresa, come abbiamo detto, no? Che possono essere imprevedibili, ma non sorprendano Dio. Amen? Questo è meraviglioso. Possono anche essere molto più grandi delle nostre forze, ma non mettano Dio in una situazione di imbarazzo, in una situazione di disagio, perché Lui non è colto mai di sorpresa. E siccome Dio non spreca mai la sofferenza dei Suoi figli, ecco, se Lui permette una tempesta nella nostra vita, non è per distruggerci, ma è per tonificare i muscoli della nostra fede, amen? Perché noi possiamo avvicinarci di più a Lui. Ecco, e questo vuol dire che Lui non ha perso il controllo. Dio ha sempre il controllo di tutte le situazioni e per questo vi invito questa sera a non scoraggiarvi, perché Dio è al comando. Non aver paura, perché Lui è sempre al controllo di ogni cosa. E allora noi andiamo a leggere questo brano che si trova in Marco
4, da verso 35 a 41. E il titolo di questo messaggio, avete capito già qual è il brano, no? Che leggiamo, che stiamo parlando di tempesta. Ecco, il titolo di questo messaggio di questa sera è Fede a galla, paura a fondo. Amen? Fede a galla, paura a fondo. Andiamo a leggere insieme. In quello stesso giorno, alla sera, Gesù disse loro: passiamo all'altra riva. E lasciata la folla, lo presero con sé, così com'era, nella barca. C'erano delle altre barche con lui, ed ecco levarsi una gran bufera di vento che gettava le onde nella barca, tanto che la barca già si riempiva. Egli stava dormendo sul guanciale a popa. Essi lo svegliarono e gli dissero: Maestro, non ti importa che noi moriamo? Egli, svegliatosi, sgridò il vento e disse al mare: taci, calmati. Il vento cessò e si fece gran bonaccia. Egli disse loro: perché siete così paurosi? Non avete ancora fede? Ed essi furono presi da gran timore e si dicevano gli uni gli altri: chi è dunque costui al quale persino il vento e il mare obbediscono? Amen. È molto conosciuto questo brano, vero? Ecco, il contesto di questo passaggio ci rivela che Gesù aveva passato tutto il giorno a insegnare le parabole del regno di Dio. Ecco, e alla fine di questa giornata lui sale sulla barca con i suoi discepoli, no? E dà loro un comando: passiamo all'altra riva. Ecco, in realtà Gesù stava facendo una transizione dalla lezione teorica alla lezione pratica. Penso che c'è spesso fa questo, no? Ecco, adesso lasciamo la teoria e andiamo alla pratica di tutto quello che voi avete visto, di tutto quello che voi avete imparato, perché noi non possiamo solo ascoltare la parola di Dio, ma dobbiamo fare anche esperienza, è vero? La formazione che Dio ci dà non viene solo dall'ascoltare la sua parola o da ascoltare Lui, ecco, ma tante volte Lui ci porta proprio nell'epicentro della tempesta, proprio nel centro della crisi, perché per rivelarci che nelle nostre risorse, ecco, a volte sono troppo poche per risolvere certe cose, ecco. Ma quando noi raggiungiamo i nostri limiti, quando noi diciamo non ne posso più, non ce la faccio più, Lui agisce miracolosamente nella nostra storia. Amen. Questo è il nostro Dio. E allora, come ho già detto, il testo dice che Gesù ha insegnato tutto il giorno, probabilmente era esausto, era stanco. Gesù era uomo, giusto? Era Dio, ma era uomo, ecco. E quando anda sulla barca, che cosa fa Gesù? Avrei fatto anch'io, prendo il guanciale, si sdraia e dormi, mentre la barca si scivola dolcemente nelle acque calme di quello mare, giusto? Era tutto calmo, tutto tranquillo, però all'improvviso che cosa succede? Dice la parola, il mare si aggroviglia, il vento comincia a soffiare furiosamente, la barca viene trascinata dalle onde, ecco. E i discepoli possono anche aver pensato: lasciamo dormire il maestro, tanto noi possiamo risolvere noi questa situazione, abbiamo esperienza, c'erano dei pescatori lì, ecco, hanno pensato così, probabilmente, come anche noi a volte nelle tempeste della nostra vita, diciamo: lasciamo Dio di fuori, risolvo io questa situazione, tanto ho delle esperienze, vero? Che lo facciamo a volte? Ma che cosa succede? Non ci riescono.
la parola dice che la barca comincia a avere anche acqua dentro. Ecco, e allora disperati si rivolgono a Gesù e fanno come una domanda di rimprovero. Maestro, non ci importa che noi moriamo? E che cosa fa Gesù? Si sveglia, sicuramente molto calmo, molto tranquillo. Ecco, rimproverò il vento, rimproverò il mare e tutto tornò a calmarsi. Poi lui, sicuramente tranquillamente, si rivolge ai suoi discepoli e disse: perché avete paura? Perché avete avuto paura? Perché non avete fede? Ecco, e i discepoli, presi da un timore santo, diciamo, no? Da una santa paura, chiedono: chi è costui? Ecco, che persino il mare e il vento gli obbediscano. E allora noi osserveremo questo testo guidato da queste 3 domande. Amen. La prima domanda: Maestro, non ci importa che noi moriamo? Questa può essere la mia domanda. Questa può essere la tua domanda, la nostra domanda, la domanda della nostra angoscia, la domanda dei nostri dolori. Questa è la domanda di coloro che stanno attraversando una tempesta, a volte di una persona che hanno combattuto insieme per una malattia perché guarissi e ancora non è guarito. Ecco, questa è la domanda di qualcuno che sta attraversando una situazione che è impossibile da risolvere, e quanto di più tu preghi, tu tenta risolvere, ecco, più peggiora la situazione. Questa è la domanda di qualcuno che sta attraversando una prova che non vede più una via di uscita. Ecco, in questo momento, come quei discepoli, noi possiamo pensare: Signore, ma tu non mi vedi? Signore, ma tu non fai nulla? Niente, non succede niente, ma tu non ci aiuterai nella nostra afflizione di questo momento? Non importa, Signore, che noi moriamo? Forse solo i discepoli avrebbero fatto questa domanda, non noi, ma a volte anche noi facciamo: Signore, non importa? Tu non ci importa? Ma perché i discepoli fanno questa domanda con un tono di rimprovero? Adesso andiamo un po' nella mentalità, andiamo a cercare e entrare un pochino in profondità nella mente dei discepoli. Che cosa loro potevano pensare quando hanno avuto questa quando hanno fatto questa domanda a Gesù? Allora, penso che loro erano un po' disperati perché avevano pensato che le cose non stavano funzionando molto bene. Però erano con Gesù e le cose dovrebbero andare molto bene, vero? Loro hanno pensato: c'è Gesù nella barca e le cose devono andare per forza per bene, c'è Lui. Ecco, così come anche noi. Noi camminiamo con Dio, siamo in questo percorso con il Signore, lo amiamo, lo obbediamo. Ecco, noi facciamo tutto quello che dice la sua parola di fare e poi improvvisamente arriva la tempesta. È vero? Forse solo nella mia vita? Arriva la tempesta. Ecco, perché? Perché sembra che così come i discepoli hanno pensato, così noi pensiamo anche oggi. Ecco, che se io cammino con Dio, se io faccio la sua volontà, tutto andrà sempre bene. E questo non è vero. Ecco, i discepoli pensavano così. Gesù è qui e tutto andrà bene. Invece improvvisamente è successa una tempesta. Ecco, perché? Perché hanno pensato anche, no? Ma Gesù dormi. E una persona quando dorme, ecco, o che sta facendo? Dorme, non fa nulla, giusto? È sensazioni, sta dormendo. Ecco, però chi sta attraversando una tempesta ha fretta. Noi abbiamo fretta quando abbiamo le nostre richieste a Dio. Quando noi stiamo attraversando una situazione difficile, noi abbiamo fretta.
Noi vogliamo che subito il Signore risponda: Signore, ma tu non vedi? Sto morendo. Ecco, ma tu non mi vedi? È quando preghi per mesi, per anni, e quella risposta non arriva. È quando tu, all'alba ancora, quando ancora il sole non è spuntato, la tua faccia è piena di lacrime, che tu sei davanti al Signore a pregare per anni per una situazione che ancora non è risolta. E tu non trovi ancora una risposta. Ecco, sembra che Gesù è in ritardo, perché noi aspettiamo subito una risposta, ma Dio non è mai in ritardo, vero? Mai. Nel tempo di Dio non c'è ritardo. Nel tempo di Dio non c'è ritardo. Perché? Perché Lui sta preparando qualcosa di più grande e molto meglio di quello che tu hai pensato o richiesto a Dio. Lui ha sempre pensieri di pace per noi, e pensieri che vanno molto oltre quello che noi possiamo pensare. Ecco, non scoraggiarti. Gesù è al comando, Gesù è al controllo. E allora loro che sono disperati, che aspettano una reazione di Gesù, invece c'è silenzio. Ecco, molte volte il silenzio di Dio fa più rumore alle orecchie delle nostre anime che tutti i rumori del mondo. È vero? A volte il silenzio di Dio fa più rumore. Nessuna parola di Dio, quando il cielo sembra di bronzo, nessun segno a suo favore, a nostro favore. Ma quando Dio è in silenzio, questo non vuol dire che Lui è indifferente alla tua sofferenza. Questo non vuol dire che Dio non ti ama più, ma perché sta preparando qualcosa di molto bello per la nostra vita e ci sta modellando il nostro carattere. Ci sta preparando per ricevere qualcosa di ancora più grande. Non scoraggiarti, Gesù è al comando. Amen. La seconda domanda è questa. Il testo dice che Gesù si risveglia, calma il mare, calma il vento e guarda i suoi discepoli e chiede, no? Perché avete paura? Perché non avete fede? Questa è la seconda domanda. E se noi fossimo lì? A volte noi pensiamo, no? Perché i discepoli hanno fatto così? Però se noi fossimo lì, in una barca che fosse a balia del vento, del mare, di notte anche, ecco, quale sarebbe stata la nostra reazione? Noi avremmo avuto paura o no? Ecco, e questa è la domanda. E perché dovrebbero avere fede e non paura? E questa è la domanda che faccio anche per noi, no? Perché noi dobbiamo avere fede e non paura? Ecco, la prima cosa è dovuta alla promessa di Gesù. Quando Gesù ha invitato i discepoli di salire sulla barca, lui ha detto: andiamo all'altra riva, attraversiamo all'altra sponda. Gesù sta dando una direzione ai suoi discepoli, e quando Gesù, con la parola di Gesù, c'è anche una promessa. Lui sta dicendo: arriveremo lì. Se io sto dicendo che noi andremo dall'altra parte, è perché noi arriveremo lì. E per noi oggi tutte le promesse che c'è scritta sono per noi. E se è promessa, si compie. Gesù, il Signore, ecco, Lui è quello che compie le sue promesse. Lui veglia sulla sua parola, su quello che c'è scritto. E allora noi possiamo confidare di avere fede e non avere paura, che la parola di Gesù, quello succederà. Amen. La seconda cosa, no, che noi possiamo vedere in questo, ecco, è la presenza di Gesù. Gesù era lì, sì, Gesù era dentro quella barca. Ma chi è Gesù? Il creatore del vento,
del mare. Ecco, tutto l'universo si piega a un ordine di Gesù, perché Lui è il creatore di tutte le cose. Ecco, se Gesù è presente, perché dobbiamo avere paura? Dobbiamo avere fede. Amen? Ecco, la terza cosa è la pace di Gesù, perché Gesù è lì e dove c'è Gesù c'è pace. Ecco, cosa ci faceva Gesù in quella barca? Dormiva, vero? Lui dormiva. Sapeva che arrivava la tempesta? Ovvio di sì, perché lui era anche Dio. Ecco, e perché dormiva allora? Perché sapeva che era tutto sotto controllo. Ma non sotto controllo mio o sotto controllo tuo, ma sotto controllo di Dio. Ecco, non deve avere paura, deve avere solo fede. Amen. E anche noi possiamo parlare in questa domanda del potere di Gesù. Perché? Perché qui dimostra che lui aveva potere sulle leggi della natura, perché lui ha parlato al vento, lui ha parlato al mare e si sono calmati. Ecco, perché crediamo nei miracoli? Che cosa è un miracolo? Il Signore ha creato l'universo, giusto? E ha stabilito leggi, ecco, che governano l'universo. Ma colui che ha stabilito le leggi, che ha creato tutte le cose e stabilito le leggi, è al di sopra di quelle leggi. Amen? E questo è il miracolo. Quando qualcosa che non è naturale accade per un'azione diretta e sovrana di Dio, che è il creatore. Amen? Questo è il miracolo. Lui ha tutto il potere, Lui ha tutta l'autorità sul cielo e sulla terra. Per questo noi non dobbiamo avere paura, solo fede. Amen? La terza e ultima domanda. Immaginiamo ancora questa scena, no? La barca che saliva, che scendeva le onde e improvvisamente il mare si calma e si ammorbidisce. E i discepoli che avevano già visto Gesù compiere tanti miracoli, vero? Loro erano con Gesù sempre. Si guardano stupiti, chiedono: chi è costui che persino il mare e il vento gli obbediscano? Quella tempesta forse era venuta anche per questo, per rivelare quanto grande fosse Gesù, per rivelare a loro quanto fosse maravilhoso Gesù, per rivelare ai suoi discepoli quanto fosse potente Gesù. E si chiedono oggi a noi: chi è costui? Chi è costui che il vento e il mare gli obbediscono? Chi è? E potremmo rispondere a questa domanda oggi. Chi è costui? È colui che con il Padre e con lo Spirito Santo, prima ancora della fondazione del mondo, nel concilio eterno, si riunì per elaborare il piano della nostra redenzione. Chi è costui? È colui che all'inizio creò tutte le cose, cieli, terra, e tutte le cose sono state fatte per mezzo di Lui. E senza di Lui neppure una delle cose fatte è stata fatta. Amen. Senza materia preesistente creò tutte le cose. Chi è costui? È colui che sostiene tutte le cose con la sua parola. Tutte le cose con la parola del suo potere. Chi è costui? È il meraviglioso consigliero,
e Dio potente, e Padre eterno, e Principe della pace. Chi è costui? È il sole della giustizia, la stella del mattino, il Messia, il desiderato di tutte le nazioni. Chi è costui? È il seme della donna, nato per schiacciare la testa del serpente. È colui di cui parlavano i patriarchi, a cui i profeti indicavano. È colui simboleggiato dall'agnello della Pasqua, il cui sangue versato, posto sulle stipi della porta, ha allontanato l'angelo della morte dei primogeniti di Israele. Chi è costui? È colui che è stato simboleggiato dal tabernacolo, è stato simboleggiato dall'arca dell'alleanza e da ciò che c'era dentro dell'arca, che era le tavole della legge, il piatto di manna, i bastoni secco di Aarone che ha fiorito. È stato simboleggiato delle feste di Israele, dei sacrifici del Tempio. Chi è costui? È colui che nella pienezza del tempo è venuto, nato da una donna, sotto la legge, per essere il nostro Redentore. Chi è costui? Costui è il Verbo eterno, personale, divino, autoesistente, che è diventato carne e abitato tra di noi, pieno di grazia e verità. È la luce che illumina tutto il mondo e ogni uomo. Chi è costui? È il grande io sono, è il pane della vita, è la luce del mondo, è la porta delle pecore, è il buono e grande, il supremo pastore, è la resurrezione e la vita. Lui è la via, la verità e la vita. È la vite vera, è la vera vite. Chi è costui? È l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. L'anello che è morto, che è risorto e è vivo e possiede le chiavi della morte e dell'inferno. Chi è costui? È colui che ha fatto del bene quando era qui, perché tutti quelli che lo incontravano, lui ha fatto del bene. Con lui, i sordi hanno udito, con lui i ciechi hanno visto, con lui i muti hanno parlato, i zoppi hanno camminato, i lebbrosi sono stati purificati, i morti sono risorti. Chi è costui? È il capo della Chiesa, è il fondamento della Chiesa, è il proprietario della Chiesa, è il costruttore della Chiesa, è il protettore della Chiesa. Chi è costui? È il nostro Redentore, è il nostro Salvatore, è il Messia. Il Cristo è il Re dei Re, è il Signore dei Signori, è l'Alfa e Omega, l'inizio e la fine. Chi è costui? È la nostra giustizia, è la nostra pace, è la nostra gioia, è la nostra ragione della nostra vita, è l'amato della nostra anima. Chi è costui? È colui che, essendo Dio, non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente, ma svuotò se stesso, prendendo forma di servo.
prendendo forma di servo, divenendo come gli uomini, come tutti gli uomini, umiliò se stesso, facendosi obbedienti fino alla morte e alla morte di croce. Perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato un nome che è al di sopra di ogni nome, affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio in cielo, sulla terra e sotto la terra, e ogni lingua confessi che Gesù Cristo è il Signore per la gloria di Dio. Amen. Chi è costui? Costui è colui che per la gioia che fu posta davanti non si invergognò della propria croce, ma camminò verso di essa come cammina un re alla sua coronazione. Chi è costui? È colui che per noi pianse e sanguinò nel Getsemani, bevendo da solo i calici della ira di Dio che doveva cadere sulle nostre teste. Chi è costui? È colui che fu picchiato e sputato nel Sinedrio ebraico, colui che fu umiliato nel pretorio romano, è colui che portò i nostri peccati sulla croce, è colui che fu inchiodato in quello legno maledetto, ma trasformò ogni colpo di quegli orrori in una scena per la gloria di Dio e per la nostra redenzione ci ha reso liberi. Chi è costui? È colui che è morto per i nostri peccati, fu sepolto e risorse per la nostra giustificazione, entrando nelle viscere della morte, uscendo e inaugurando la immortalità, essendo le primizie di coloro che si sono addormentati, perché Lui è la risurrezione e la vita. Chi è costui? È colui che è tornato al cielo in gloria e ha versato lo Spirito Santo sulla Chiesa. È colui che è sul trono come nostro grande sommo sacerdote, come giusto avvocato, intercedendo presso i Padri per noi che siamo figli. Chi è costui? È colui che tornerà personalmente, gloriosamente, potentemente, per sedersi sul trono, per giudicare le nazioni. Chi è costui? È colui che metterà sotto i suoi piedi tutti i suoi nemici e getterà nel lago di fuoco. L'anticristo, il falso profeta, tutti i malvagini che non hanno il nome scritto nel libro della vita. E l'ultimo nemico che lui lancerà nel lago di fuoco sarà la morte. L'ultimo nemico a sconfiggere. Chi è costui? È lo sposo della Chiesa, che entrerà con noi, la sua Chiesa, per le nozze dell'agnello, una festa che non finirà mai. In quel giorno asciugherà ogni lacrima dei nostri occhi. Non ci sarà più dolore, non ci sarà più lutto, non ci sarà più tristezza, perché tutte le prime cose sono passate. E regneremo per sempre e per sempre con Lui. Chi è costui? Questo è il nostro Salvatore che ci dice così: non dovete avere paura, dovete avere fede.
non dovete avere paura, solo fede. Il Signore ci benedica. Davanti. Alziamoci e adoriamo questo Gesù meraviglioso. A Lui tutta la gloria, a Lui tutto l'onore. Sì, Signore, per Te ogni cosa. Sei Tu, Signore, l'amato delle nostre anime. Sì, Signore, aiutaci a avere fede e di non avere paura. Grazie, Signore. Mi chiami fuori sulle acque, dove io non so che succederà. È proprio lì che io ti trovo, la fede in te mi sosterrà. Invocherò il nome tuo, oltre le onde guarderò. Quando si alzerà l'anima mia riposerà in te, perché son tuo e tu sei mio. La tua grazia mi circonda, la mano tua mi guiderà. Se la paura ti invade, tu non fallirai e so che mai accadrà. Invocherò il nome tuo, oltre le onde guarderò. Quando si alzerà l'anima mia riposerà in te, perché sono tuo e tu sei mio. E tu sei mio. Amen, Signore, noi ci ringraziamo per la Tua parola, Signore. È sempre veramente un privilegio ascoltare la Tua voce tramite la Tua parola, Signore. La Tua parola che è un tesoro per le nostre vite, Signore. Grazie, Signore, per ogni esperienza, Padre, che Signore ci racconta, Signore, in queste pagine. E che noi possiamo, Signore, sempre prendere, Signore, tutto quello, Signore, che ci serve ogni giorno per poter, Signore, attraversare le tempeste delle nostre vite, Signore, con fede, senza aver paura. Signore, io so che a volte abbiamo paura, ma in Te, Signore, noi possiamo vincere
le nostre paure, Signore. Sì, Signore, come quei giorni i discepoli sapevano che Tu eri lì, Signore. Così noi sappiamo che Tu sei con noi ogni giorno, ogni momento della nostra vita, Signore. Grazie, Spirito Santo, perché vedi ogni nostre lacrime, perché vedi ogni parola che non riusciamo a dire, ma Tu intervieni. Sì, Signore, grazie, grazie, perché fai tua la nostra voce anche, le nostre richieste, Signore. Alleluia. Grazie, Signore. Grazie per la Tua Chiesa, Signore. Grazie per quello che Tu sei, Signore. Sei tutto quello che io ho detto questa sera, Signore. E molto di più che il mio cuore ancora non avevi rivelato. Molto di più, Signore, di quello che ho scritto. Tu sei di più, Signore. Molto di più. Grazie, Signore, per tutto quello che sei, per tutto quello che Tu hai fatto, Signore. Oh, Signore, grazie perché siamo Tuoi figli, siamo Tuoi eredi. Grazie, Signore, perché sei il primogenito di tanti figli. Grazie, Gesù. Grazie. Io voglio benedire, Signore, la Tua Chiesa, Padre, questa sera. Ogni persona, Padre, che è entrato qui e si sente come i discepoli in quella barca, che a volte vedono le tempeste arrivare, che la barca è piena d'acqua, delle situazioni che non possono risolvere, ma che possono avere la fiducia in Te, Signore. Possono cercare in Te, Signore, il rifugio sicuro. Sì, Signore. Grazie, Signore, per ogni persona che è qui, che noi possiamo uscire da questo luogo, Signore, ripieni della Tua parola, Signore, e con la nostra fede ancora più grande. Alleluia, grazie, Signore. Nel nome Tuo noi vogliamo, Signore, ringraziare, nel Tuo nome, Gesù. Amen. Amen. Il Signore vi benedica, vi accompagni. E ci vediamo, ricordate che lunedì, mercoledì e giovedì c'è la intercessione qui in chiesa e ci vediamo. Un bacione a tutti.